Sei contento di quello che hai fatto? Nella mia vita ho sempre avuto un'unica certezza. Le poche persone che si accorgono di me non sono in grado di aiutarmi. Adesso so il perché. Vivevo rinchiuso, nella mia mente, lontano da chi mi evita, da chi vuole farmi del male. Nonostante questo, la speranza non si è mai spenta in me. La speranza che, in questo mondo miserabile, qualcosa di bello potesse accadere. Illusioni perdute, sogni infranti. Avevo raggiunto il limite. Dovevo cambiare. Trovai un lavoro. Non era male essere un cameriere. Per la prima volta ero quasi felice. Grazie, l'aspetto alla prossima. Il capo era molto generoso e socievole. Cose, arrivederci. Con gli altri. Cretino, ma cosa fai lì? Non vedi che ci sono altri tavoli da servire? Muoviti, vai, muoviti, muoviti! Avevo un amico, un vero amico, Frankie. Resisti, mancano solo 8 ore. Datti una mossa, che il sole è già alto! È mezz'ora che aspetto la mia birra, vuoi portarla oppure no? Raccogli tutto, servo io questo idiota. Lui era molto buono con me. Era l'unico. Chiedo scusa. Purtroppo è una... Frankie diceva che quel locale è un covo di dementi, che non dovevo stare insieme a loro. Me lo devo tenere! Oh, povera me! Forse aveva ragione. Ma ho sempre avuto un motivo valido per restare. E poi... lui mi aiutava. Faticavo a crederci. Sembrava impossibile. I primi giorni di lavoro furono i più difficili. Il cuoco diceva sempre che la mia stupidità rallegrava le sue giornate. Frankie, molto gentilmente, fece notare il suo disappunto. In seguito le cose migliorarono, anche perché ero innamorato. Lei era in quel tavolo, tutti i giorni. Dolce, gentile, disponibile con qualsiasi persona. Qualsiasi persona che non fosse me. Movimenti banali, frasi idiote. Ma lei osservava, ascoltava, rideva. Non importa quali stronzate dicevano o facevano. Era tutto così facile per gli altri. Ogni sforzo era inutile. Un incubo straziante, irreale. Ero un mostro per lei. Dovevo reagire. Dovevo adattarmi. Un giorno di vita vera. Almeno uno. Ma gli eventi sapevano dove colpirmi. E potevo solo sfuggire, rimandare la mia rivalsa a momenti migliori, mai conosciuti. Ma dove vai? Dovresti essere abituato ormai. Sono un idiota. Sei migliore di loro, lo sai anche tu. Hai il potere di combatterli, di opporti alle loro regole. Per questo si comportano così. Non vogliono perdere il loro dominio. Io voglio essere felice. Solo una volta. Allora devi essere come loro. Perderai la tua innocenza, la tua unicità. Io voglio perderla. Voglio essere un animale. Allora sai cosa fare.
Hai già pensato a tutto ormai. È inevitabile. Ho paura. Nel momento di affrontare una prova, il maggiore ostacolo è il pensiero. Pensare troppo alimenta l'ansia da prestazione e quindi la paura. Frankie diceva che l'unico modo per non pensare è affrontare un altro pericolo. Una prova stupida, totalmente inattesa. Affrontarla in modo fulmineo, veloce, prima che il cervello si metta in moto. No! I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear arrival in the snow. Sei licenziato! Via! L'euforia, data dal successo, permette di dimenticare tutte le seghe mentali fatte in precedenza e affrontare il vero problema. Dimostrarle il mio amore con quella rosa. Ero impavido, determinato. Non mi importava di fallire. Non più. Niente mi avrebbe fermato questa volta. Ti presento Alex, un mio caro amico. Carina, eh? È vero? Buon odore. Devi fare la brava se vuoi il regalo, piccina. Hai fatto la brava quest'anno, amore? Eh? Oh, sono sicura di sì. Vero, piccola? Spogliati. Tu vai fuori. Cosa? Siamo in un fottutissimo luogo pubblico. Non possiamo fotterla in due rischiando che qualcuno ci veda. Adesso tu vai fuori e fai il palo. Quando avrò finito, sarà il tuo turno, d'accordo? Lasciamela intera, mi raccomando.